Disponete in un tumbler alto mezzo lime tagliato a cubetti. Aggiungete due cucchiai da cucina di zucchero e pestate il tutto con un pestello, fino a ottenere una poltiglia. Aggiungete delle foglie di menta, pressandole delicatamente. Riempite il bicchiere di ghiaccio, preferibilmente tritato, e aggiungete 4,5 centilitri di rum chiaro che avrete precedentemente misurato in un jigger graduato. Allungate il tutto fino al bordo con del seltz o dell'acqua frizzante. Con l'aiuto di un cucchiaino a manico lungo, mescolate per qualche secondo. Servite decorando il drink con una coppia di cannucce lunghe e un bel rametto di menta fresca.